vi ringraziamo per la vostra calorosa partecipazione e vi diamo appuntamento per la prossima edizione. E dopo vi racconterò una fotografia in parole sulla nostra Irpinia e dopo potremo degustare alcuni prodotti e piatti tipici irpini. Non è un luogo, non ha confini, non la puoi recitare. L'Irpinia è un'immagine a pastelli di gente onesta, con le mani sporche di terra e l'animo pulito. L'Irpinia non la puoi descrivere perché le parole non riescono a racchiuderla. Sulla cartina l'immagine che trovi non restituisce l'emozione che dà. Quando per strada vedi la vecchietta che porta con maestà assoluta la cesta sulla testa, la ammiri. Ma non potrai mai spiegare tutta l'umiltà, la forza, l'umanità, l'onestà e la storia che conserva nelle sue bellissime rughe. È un'emozione profonda che non ha parole. La bocca, dopo aver ospitato un bicchiere di vino irpino, non è più la stessa. Quel sapore non è solo un buon sapore, è la storia dei nostri antenati e l'amore di chi l'ha fatto. L'Irpinia, quando fa il vino, fa l'amore. Sarebbe riduttivo, anzi offensivo, chiamarlo semplicemente bevanda. È la passione che scorre nelle nostre vene. Appena la fisarmonica cade nelle note della tarantella, non ne esce più. È un filo di musica sussultoria che convoglia tutti i nostri stati d'animo e ne fa poesia. Nessuno la può ballare senza sorridere, perché sgorga dall'animo. Sappiamo bene che l'unico sorriso vero è quello che ha vinto il dolore. E noi ne siamo un esempio. L'Irpinia è un'emozione, una sensazione, un modo di intendere la vita, sincera, onesta, passionale, semplice. L'Irpinia viene prima dei dubbi esistenziali, tremendamente schietta, ti regala risposte spaventosamente semplici. L'Irpinia ti insegna che oltre il dolore c'è l'andare a raccogliere i funghi, castagne, tartufi fra le nostre montagne, con chi ti è amico. Poi stanchi vicino al fuoco, mangiare in compagnia il nostro pane, le nostre soppressate, bere il nostro vino. Il dolore non c'è più. L'Irpinia è quel profumo di terra bagnata che segue la pioggia. Profumo d'amore.